eri il migliore dei migliori il giorno più bello della mia vita è stato quando sei tornato a una vita onesta hai costruito una famiglia e sei uscito da quel giro che succede chris torna a casa mio fratello che è successo a contrabbandavo una cosa e l'ho buttata in mare quando ho smesso mi avevi giurato che ne saresti stato fuori mi uccideranno loro non ti uccideranno andy fa parte della mia famiglia risolviamo la questione ti do due settimane sennò verrò a cercare tutti e due chiederò i soldi a tua moglie ai due figli anch'io una pistola capito tu prova di nuovo a nominare mia moglie e i miei figli e sei finito non lo sai che succede se non paghi conosci le regole vero devo risolvere questa cosa fidati so quello che faccio che contrabbandiamo banconote false 15 milioni in quattro casse così grandi equivalgono a una mini cooper dove le nasconderanno non vi fidate più ho perso la mia autorità devo ricominciare da zero è mai stato condannato per spionaggio sedizione e tradimento tutto insieme portano qualcosa sulla mia nave ogni giorno servono soldi per fare soldi e sta bene no non è buono di addio a tua moglie arrivo vengo a prenderti andiamo in guerra ci siamo apri il container dov'è mia moglie figli di non buttare la roba in mare non troverai mai questo credito For blood in the L.E. Blood on the crown